Si va ad esplorare l'inferno verde La live di ieri è stata incredibile, ma la live di oggi vedrete che sfonderemo qualunque record Dormiamo fino all'indomani, perché abbiamo metà della vita? Chiedo, ah quando dormi ti diminuisce la vita, dici? Abbiamo trovato una mappa ieri, non ho capito il senso qui della situazione Praticamente c'ha due simboli, in alto versa, in basso ciuccia Ma guarda che queste... sono delle genialate queste Che sviluppo incredibile Si sa, in basso si ciuccia Allora posso bere e aumentare la mia vita Ci mancano dei carboidrati e delle proteine Avete visto un piatto di pasta in giro per caso? Era un caimano, ma i caimani sono pericolosissimi Spazio esaurito, aspetta Carne di lucerto e la caimano, una delizia Sentite questo crazzo Vena di ferro, si può picconare il ferro? Ah Lo scorpione che devo fare? Ah, mangia Così? Oddio, ma gli scorpioni si cuociono Voi che mangiate scorpioni tutti i giorni Come fate? Eh, le camole ci servono L'osso c'è utilissimo, aspetta un attimo La gestione dello spazio fa veramente schifo Poggiamo una piuma giù Un'altra piuma giù Quante piume c'ho? Eh figa Un pavone Sento muoversi qualcosa Per l'amore di Dio me ne vado Allora, so che deluderò molti di voi Mi sono perso No, non è vero L'avevo detto che non serviva Segnarsi le coordinate Vi dovreste vergognare? Sono il vostro streamer preferito Non mi dovreste trattare così Si consumano queste cose qui? Cazzo, durabilità 28% Ah ma ne posso fare più di uno magari? Bastone piccolo era Puttana, mi è cascato E noi siamo diventati scemmi a fare il Tetris Guarda qua che spazio che c'è adesso Che paura si fa Ma sei scemo? Ma ti pare il momento? Cretino Spostati che non ci sto Con sta testa Figa mi ha fatto venire un infarto Ho paurissima È sparito? È stato risucchiato da che cosa? È sparito completamente A me va bene, per carità Un cocco e delle banane Buonissima No Lo vedo lì Non lo so Ah È un ragno, sì Quello lì l'ho uccido Non ci ho preso Ah si muove Lo lasciamo andare per la sua strada C'è quello lì col cazzo dritto E il taccuino ci dice Ehi c'è del vento lì Forse devo cantare C'è una navi Dei shoni What was similar to me Proseguendo Di qua Troviamo l'accampamento Di questi Aspetta ma io ho raccolto anche Non ho raccolto una banana? No non ho raccolto la banana Perché mi sono fatto distrarre Da una tarantolona Ragno delle banane È una trappola questa Prendi Perché l'ho preso? Ma è vivo? Ah no è morto Lo posso mangiare? O distruggerlo? Non farò niente Che cosa attira? Buono con sta musica Che mi viene anche un po' una sincope Una situazione rituale E io direi di andargielo a creare sotto il fuoco piccolo Ecco una paura terribile Che succeda qualcosa di gravissimo E muoio E perdiamo tutto Accendo il fuoco Oggetti necessari ricetta Che cazzo vuol dire? Vabbè fammi vedere se posso Posso cuocere però Posso buttarlo? No mi è cascato È un po' uno spreco di risorse sta roba qua Uh acqua aspetta Va bene Intanto che qua si riempie d'acqua Vado ad esplorare il villaggio della tribù Che hanno un botto di legni Con una foglia di banano Due foglie di banano Tre foglie di banano Non ci faccio un cazzo Però con una foglia di banano E un sasso Una foglia di banano E un bastone Un altro bastone Sì Tre bastoni Quattro bastoni Quattro bastoni no È troppo Una corda Una corda Due corde Corazza di bastoni Ah aspetta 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 Forse devo fare così Ragazzi Scusate Guarda che mi segna anche lo scudo lì Figata la foglia di banano Dovrei dormire Ecco ho paura a dormire qua E se viene qualcuno e mi uccide Lo zaino è vero la mappa Pagine bruciate Produci e bevi la iusca per Per la memoria Aspetta Dimmi che mi ha dato solo la ricetta Accendi il fuoco sotto il carderone L'abbiamo fatto Fase 2 Raccogli gli ingredienti e versi dentro Il bene mostri scapi La striscia di liana che crescono nella giungla Sugli alberi più grossi Troppe cose stasera Troppe cose Una rana Ah Perché Perché la rana Perché mi sono fatto avvelenare Stupido Ah Che cos'è Che cosa devo fare Sto morendo sto morendo No non posso morire La medicazione Sì abbiamo la medicazione Aspetta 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 Ti fa bene Mi sono fasciato L'energia finisce La vita si abbassa Cazzo Non svenire Stiamo bene Siamo ancora avvelenati Ma stiamo bene Mangio il frutto sconosciuto Ha vomitato Tranquilli Abbiamo solo della febbre Dobbiamo bene Dobbiamo bere L'acqua fa bene L'abbiamo finita Dai dai che ci passa la febbre L'acqua ci serve altra acqua Non Che cazzo ci abbiamo ancora da controllare qui Non c'è più niente ok Sto bene qui sul braccio I vermi Devo assolutamente usare questo Crea Non morire Non morire Stai tranquillo Allora Crea osso e sasso Come lo rompo l'osso Porca di quella troia Basta lavorarlo Sì L'altro braccio Ha il verme E io te lo tolgo il verme Tiè Ok Stiamo bene Fascia Alla grande Noi resistiamo cazzo Pensa veloce Pensa veloce Finiti i bastoni corti Non è possibile che ho finito i bastoni corti Non svenire Non svenire I funghi Mangiali al volo Mangiali al volo Non morire Proviamo a mangiare le scorpione Cazzo Dai era partita da dio Sta live E io ho paura che si metta a dormire qua Ci resto secco Non corriamo Non corriamo Tranquillo Non corriamo Sono qui con te L'essicatore Se io metto la carne Se io metto la carne a dessiccare La mangio nel 2030 però Acqua sporca Eh ho capito Necessità virtù Ho i parassiti E amen Almeno riesco a sopravvivere un altro po' Comunque abbiamo scoperto delle cose fantastiche eh È abbastanza lineare la storia Shot Gli aghi d'osso sono utili Noi siamo dei survivalisti esperti Frutto sconosciuto No sembra una roba da infilarmi nel culo Non la voglio mangiare Dicevo la storia sembra abbastanza lineare Perché stiamo andando via abbastanza spediti A trovare le cose che ci possono interessare Il problema qual è? Il problema è giustamente La difficoltà Quindi la sopravvivenza Questo è un cacco Non fa male Sì sì è un cacco tantissimo Da anche idratazione Oh Cazzo finalmente qualcosa che mangio E non mi fa venire voglia di uccidermi La fortuna comincia a girare Mettiamo a dessiccare la carne Lì ci sono delle rane Per l'amor di dio Ce ne staremo distantissimi Lasciamo a dessiccare la carne Noi siamo qui? Non capisco però Oh Qui mi segna Dei posti dove rampinare Eh mi serve una roba per salvare Assolutamente Tiè Ah li devo colpire i tronchi? Così? Ma com'è possibile? Guarda Ma è tutto sbagliato Vabbè non importa Questa è la run giusta Non si muore più Ci sono un sacco di rane qui intorno Ma basta non toccarle Allora questi qui sono gli obiettivi Trova aiuto Esplora la giungla Produce e bevi la merda Controlla il punto lambda meno 2 Coltello d'osso È fortissimo il coltello d'osso Come finiscono in fretta i salamini beretta eh? Non è male l'idea di creare un rifugio in ogni posto che troviamo Strisce di diana che crescono nella giungla sugli alberi più grossi Questo è un albero grosso e questa è una diana Ah eccola qua sì Però non li devo mettere Viridis Foglie e frutti rossi dell'arbusto Non si cuoce il fungo 3 intossicazioni alimentare Merda Continuo a bere Che cazzo bevo? Non ce n'ho niente Mangio la rumaca Eh occhio alla vita Non so che fare Cazzo l'altra carne mi si brucia Me l'avevo dimenticato Forse se riusciamo a mangiare quella lì riusciamo a sopravvivere quel tanto che basta Per Per me ci salviamo Ma voglio salvare in un secondo slot Stiamo di merda ma ci siamo salvati ve lo dico io Il problema qua è che ho finito tutto Ma perché è avariata questa? Ah perché se la tiro via da lì è avariata Questo frutto sconosciuto sarà la nostra salvezza Sì ragazzi ho capito che devo bollire l'acqua Ma non so come si fa comunque Allora vado avanti altri 5 minuti giusto per vedere se riesco a salvare questa ranna Perché adesso perderemo un botto di vita Con la noce di cocco posso farla bollire? Come funzionano queste noci di cocco? Scusami Hanno il fondo 100? Dammi distante Ranne di merda Che facciamo? Spazio nello zaino esaurito Che fine ha fatto? Fammi vedere il granchio che sicuramente sarà gustosissimo e bruciato adesso No dai quasi a posto Sono buoni i crostacei no? Capibara L'ho preso eh Il problema è che mi si è inculato la lancia E l'arco è un casino poi dopo devo fare le frecce In realtà ero contento del capibara che ho infilzato Solo che a quanto pare è il under Figa un cinghiale l'ho shottato Un capibara no Cazzo si Ma con quale coltello lo sto scuoiando che non ce l'ho L'armatura addosso la facciamo dopo Mi devo pulire Ricordiamoci che mangiare con le mani sporche ci fa male L'abbiamo salvata eh Abbiamo veramente salvato la run Eh C'è il dash non lo sapevo Figa se ce ne mette la carne a cuocere Adesso stacco adesso stacco Sto solo cercando di capire se vale la pena tenere questa Secondo me non siamo messi male Dite che se uso del legno sul fuoco funziona? Grandi ragazzi grazie Che ora è? Vabbè dai sono solo 10 minuti per adesso Il tempo che si cuocia quella roba lì e siamo a posto Cazzo ma qui era pieno di roba da mangiare E noi stavamo mangiando la peggio roba Questi qui avevano i grassi Torno indietro salvo Continuiamo domani Carne cotta Carne cotta Ah Chi è? Chi è stato? Ma Ma Come? Come? Entra Grinella è un gioco difficile Che richiede uno spirito forte Continueremo da dove avevamo salvato Renderemo fieri di noi i nostri antenati Per